Aia Non lo so, non è mia E' il mio amico E' il mio amico però lo uso io perché Solo io ce l'ho ingancio su un gara Eh si infatti Qu'è il mio amico? E' il mio amico? E' il mio amico? È il mio amico? È il mio amico? Un minuto Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.